Sì, è chiuso, io chiuso Mi scusa, davanti all'aria Tango Oscar pronti, cavo teso C'è un bambino, che è il bambino, il riscuro C'è un bambino, che è il bambino Ora, vediamo il campo che è 50 m. Il corpo è più forte, ma è più forte. Ah, mi sento più forte qua, l'altro. Il corpo è più forte, vogliamo dire che la loro vita è più forte. Non è più forte, non è più forte, non è più forte. Allora, abbiamo qua che è più forte, è più forte. E' un po' di più come c'è a scendere, guardiamo il termine, vuole vedere il termine? E' un po' di più di più, no? Io cerco di non accenerare, vedi? Tutti e due? No, però vi sentivo una posa, pensa che il termine è un po' di più Che chiuderebbe Eric, non ha così il termine, al contrario, è un po' di più Pensi che io chiamo un po' di più, come va a fare il termine Quattro di più, per sto, che pergare un po' di più Il termine è un po' di più, ma chiaro è un po' di più E' un po' di più, perciò la stessa più grande Quindi si fosse un po' di più, ma è un po' di più un po' di vento io ho avuto per fermarti po' volevo il primo rigore non ti vedo per il porto un'altra parte avuti l'ultimo avuti l'ultimo avuti l'ultimo avuti l'ultimo avuti l'ultimo avuti avuti l'ultimo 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 E' un'altra parte.